Salute, Saluta. tutto va bene? E proprio beh. Buon. E vo. Piano piano, piano piano. Piano piano, è appena buon'ora stamane. A Pinuccia. Appena c'è buon'ora, eh? A mezzogiorno è appena buon'ora. Eh? Allora, salute Lisa, eh? Elisa. Elisa, Elisa, come volete. Lisa Tramoni. E, Tramoni è una casata piuttosto pomontinca, no? Eh? Sartinesa. È Giù sartinese. Pumonti. Sartinese. Sartinese. Buon. E allora come si è fatto un passaggio da Sartè a Sina Corti? Voglio dire un passaggio culturale e mentale. C'è, Allora, c'è un piacere? C'è un piacere? Sì. c'è un piacere essere qui in Corti, con tutta la sua ricchezza storica, la sua cultura, la sua gente. Sì. Da studenti avete i contatti con la gente di Agida? Chi ha due amici che sono cortinesi, anche conosco commercianti, conosco un po' di gente in Corti. Perché spesso si dice Corti è una piccola città, preferisco andare in una città tamanta perché in una piccola città c'è pochi contatti, sarà vera o no? Penso mica o fatto che la città sia chiusa è a tempo una cosa buona perché ci conosciamo tutti, dunque se c'è un problema o qualcosa così, E ci sono gli studenti che vengono altrove, avete frequentazione con studenti che vengono altrove a Corsica, in prima in Corsica, di altre regioni che forse non si vedono mica tutti i giorni quando si sta in Sartè o che si sta in Bastia, forse non c'è mica la possibilità di avere un contatto permanente con gente di altre regioni, no? e quantunque ne conosco, ci sono sartinesi che vengono all'università, ci sono anche propriani che a Iacini e vengono D'accordo, tanto. d'accordo. E allora il percorso, dunque, studi in Sartè, da scuola Da scuola materna materna a al sino, liceo, d'accordo, da sempre. da sempre. E, e così, che specialità avete Allora, vissuto fa? sono stato dunque in scuola bislingua in Sartè, e da scuola materna a terza, dopo ho continuato corso anche in prima e terminale, ho fatto un cursus scientifico, una terminale S, ma ho scambiato tutto all'università che ora faccio studi di inglese. Come sarà questo? Perché la lingua mi piaceva veramente e non ci sono mica regretti di fare una terminale scientifica che mi ha imparato a una certa maniera di lavorare, ma veramente la lingua mi piaceva e volevo soprattutto viaggiare. E allora i progetti quali si sono? Allora mi piacerebbe a fare insegnanti di lingua inglese al liceo e poi darsi alla facoltà, vi daremo, e l'anno che viene a parte in Erasmus in Inghilterra. C'è una prospettiva, un luogo dell'Inghilterra che sarebbe interessante, più interessante per voi che un altro? Allora, mica veramente, lo scopo di imparare la lingua, abbiamo tre proposizioni in Inghilterra e vi darà giù giocaggio. Sì. Dunque, è tre proposte che avete fatto, o che vi saranno fatte, avete un'idea di ciò che le saranno? Penso che o medo per me sarebbe Bangor, Mm. l'Università di Bangor, Non conosco mica, manca appena. e al Pays de Galles. Ah, d'accordo. E in più E so appena come no che stanno dicendo, come dire, hanno una particolarità, eh? parlano inglese ma stanno dicendo a sua lingua.
come Io no. il gallese, giusto appunto, il gallese è una lingua che si moria e che E la stessa lotta che noi in Corsica. una politica, diciamo ardita, dicono che l'ha ripigliato fiato, e E anche che è piuttosto a là che a pigliava l'ada. Buona. Dunque c'è da sempre in De Boy c'è un interesse per le lingue e che è manifestato da la lingua corsa, perché non è mica un affare evidente come si interessi alla lingua come parla da yoga. e Forse la lingua gli di noi un oggetto che uno si ne trova e poi basta. Invece qui c'è un interesse. E non lo so, mi pare di aver inteso qualcosa come una musica prima quando sono entrato e una voce che si assomigliava a vostra, no? può darsi. Ah, perché È cantate possibile. allora. E canto. Canto dopo a mezzodina. Ah. E cantate, cosa cantate senza essere troppo indiscreti? Canto soprattutto in corso. Ah, In corso i pulivoni, canti sacri, canti provani e in inglese. E no. salute. No, no, perché a dire così in maniera normalissima, ma face comunque un cadastro di espressione, no? Eh, canto tradizionale, E, canto polifonico, canto in inglese, sottopongo che in inglese non so mica polifonie. ce n'è Ce n'è, tanto. dunque io sottoposto male. E ce ne potete parlare per noi c'è questo? Allora, ho principiato canto con Matteo Beghe in Sartè, Mhm. quando ero a scuola materna. E dopo mi è talmente piaciuta che ho continuato, non mi sono mai piantata di cantare. Ho scontrato a Ugori di Sartè, che mi ha imparato un po' di canti, come dunque i canti sacri, i canti profani e soprattutto canto in polifonia. E faccio chiedi l'inglese. Dunque, come l'ha già detto Nancy, è una lingua che mi è sempre piaciuta e dopo ho ascoltato canti d'Inghilterra, canti americani e dunque la giù su cantare, si fa tutta di maniera naturale, c'è radio. Ma qui all'università è finita questa o non si può più E cantare? no, Eh? all'università ho scontrato gente Dino appassionati qui allora. e Oh. ce n'era partuto cantatori. Dunque ho scontrato gente appassionati e No, infine diciamo, scusate, mi interrompo, ma quando si dice università si pensa soprattutto ai studi, e e forse mica espressione cantata o musicale, no? ma A meno che non sia per studi musicali. in età studiantina Ugantu ta un quasi piazza Ugantu come l'altri piaceri, l'altri passioni, ma Ugantu è veramente è presente qui in corti. Avete capito che la faccio apposta per farvi parlare perché infatti io mi ricordo quando ho principiato a fare i corsi qui, corsi di corso, spesso ero obbligato a dire io entriamo perché non facevano che cantare, cantavano a porta e passava l'ora, diceva va, ci vuole faceva pigliava e mi campava ma pigliava quantunque una faccia severa per dire, boh, faccio la taglia. Ma di vera che non c'è mica opposizione. E c'è anche, mi si pare che avete un'azione, una funzione al centro culturale, no? E allora io sono per prima nata monitrice al centro culturale dell'università, dunque ci sono entrata quest'anno e c'è anche un gruppo di canto che si chiama Suarina, un gruppo di canto femminile, Chi vuole dire Suarina? o le scene Liege. Ah, Vendi d'accordo, la canzone di d'accordo, Zilu d'accordo. Disula, Suarina, che è infatti la canzone che ci ha uniti con i miei amici che cantano
con io. E dunque travadiamo, cantiamo, cantiamo una scena di un spazio, per esempio, abbiamo cantato in prima partigiana di l'alba al principio dell'anno e temo anche creazioni. Ah, dunque, vorrei dire, so capisco, essendo dato un nome di un gruppo e poi dopo ciò che avete ammentato qui, c'è stato una specie di trasferimento da Sartè a qui per un'epoca di ispirazione e un'epoca di persone, no? So gente che cantano. Allora, Sartinese è un gruppo, un cecchio, dopo D'accord. c'è Marina Branca da Ajaccio, Angelique da Ajaccio e Silvia Jean Solène di Saliceto. Ah, di Castagnici. Ah, dunque è un gruppo, diciamo, non è mica un gruppo pomontinco No, solo, no, eh? cantiamo di tutto, cantiamo D'accordo. Faccia in pure. sopranaccio, sottanaccio, ciò che c'è. E cosa cantate allora? Con canti polifonici, sacri, tradizionali o creazioni? Allora, Paraguay abbiamo cantato, abbiamo fatto creazioni, infatti l'abbiamo di Alain Di Meglio e di Nicolaio Zorba, D'accordo. dunque l'abbiamo messo in musica, o se c'era già una musica, abbiamo tradotta tanto, e cantiamo di noi canti tradizionali e ogni po' di polifoni. D'accordo. E avete l'occasione di produrvi in pubblico? L'avete ammentata a Penuccia? E dunque abbiamo fatto la prima parte di l'alba, al principio dell'anno, anche l'anno scorso abbiamo cantato, abbiamo fatto la prima parte, mi pare, di Coscienza. Abbiamo anche da cantare qui, da qui a poco, per la serata scoperta da UCCU. D'accordo. Abbiamo cantato in prima parte di messaggio e dopo per la serata di latte. Ah, d'accordo. Paraguay è tutto, dopo vedremo. Ne manco male, faceva un programma importante. E avete fatto spiazzamenti fuori o ne avete fatto, no? Paraguay non è mica fatto, ma vedremo, vedremo. Perché ci sono spesso, E sarebbe, ci sono i sarebbe. viaggi, Benissimo, benissimo. Allora, vi si può domandare di noi se vuoi dire, se vuoi scrivere. Allora, leggo, ma scrivo appena, ma non sono mica sempre contenta di ciò che scrivo, dunque, verremo Dunque, per me. obiettate, E, Ma ci vuole, sapete che è una maniera di noi, non dico mica i vari progressi, ma di assicurare la sua espressione e di non disperderla, e, di farla, di guardare, di sentire la reazione di gente che hanno letto o che hanno visto e che facciano vedere il suo parere, soprattutto gente di confidenza, che un giudicato mica, dicono semplicemente ecco mi piace mica, o mi piace di più che que, e questa è una bella guida, ci vuole pensarci, e, ci vuole pensarci. senza radio. Bon. Allora, i studi, hai un'impressione così, sapete, gente a mia età, quando si pensa a uno studiante, si vede soprattutto quel che sia che studia, e abbiamo parlato poco e mica di studi qui, ma E, abbiamo parlato di questo. È normale? è quantunque normale che in vita studiantina non c'è mica che studi. Non c'è mica che studi. Ed è vero che ed è un'università, di un momento e di un luogo che sono, diciamo, prediletti per costruire accanto a un filo professionale o in comunione con un filo professionale, ha scoperto una professione e dopo la sua negoziazione diciamo, nel mercato del lavoro ed avere una buona esperienza, i contatti
sia in degli stessi luoghi, di contatti sociali in degli stessi luoghi, sia di contatti con altri luoghi, altre culture, altre esperienze di vita. In tutti i casi avremo l'occasione, penso, infine io spero, vi ringrazio assai Vi ringrazio anche io. per questa piccola ragionata che faremo, che ci ha permesso di fare conoscenza e dunque spero che fra poco che noi ci rivedremo per altri progetti, altre cose, diciamo che noi guarderemo più in particolare. Mi è piacere. Grazie e Grazie a voi. onestà e buon coraggio per il lavoro. Vi ringrazio. A A presto. presto.